Stanotte amore non ho più pensato a te Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me E intorno a me girava il mondo come sempre Gira il mondo, gira nello spazio senza fine Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti Con la gioia e col dolore della gente come me Un mondo soltanto nel mio amico Raffaele, balliamo? È un piacere, signora Gina Mamma, ma che cosa stai facendo? Eh beh, mi sto preparando per la festa Quanto sei bella, Matilda Vieni anche tu domani nella macchina nostra Vado, sono arrivata a vedere la mia nipote che si sposa Mamma, è meglio se non vieni tu domani L'ha detto pure il medico Gli vogliamo rovinare la festa, Rosalba Scusatemi La mia nipote è la mia nipote è la mia nipote che si sposa La mia nipote è la mia nipote è la mia nipote che si sposa Mi dichiaro marito e mondia Adesso puoi baciare la sera Scusa, non è capitato Chiedo scusa Dica signora Può farvi una sciacquetta? Che? È acqua frizzante con un poco di granite e di limone Ah, la sciacquetta Facciamo la sciacquetta Senta giovane Ma lei lo sa dove è la chiesa di San Domenico? In campagna signora Due chilometri da qui Io devo passare di là Se vuole La posso accompagnare Non lo sfiguri Offro io alla signora Si sa pigiato? È una sciacquetta Una sciacquetta Quanti anni ha la sua nipote? 25 Da piccola stava sempre a casa mia L'ho cresciuta io Lei come si chiama? Gliel'ho già detto Rosalba No Lei come si chiama? Io Gina Piacere Gina Io sono Giacomo Mi sa che non l'han aspettat Ma lei stava andando a pescare Ma lei stava andando a pescare Ci possiamo dare del tu E va bene Questa barca oggi riprende il mare Ci ho perso un sacco di tempo per metterla a posto E ora Può affrontare le onde È bella Sono belli i colori Tu sei un pescatore? Ho vissuto tutta la vita dentro il mare Anche i miei figli li ho battetati dentro il mare Dentro il mare? Ma dove vai? Andiamo a trovare Rosalba va Ampli a trovare Rosalba va A trovare Rosalba va Quando c'era mia moglie viaggiavamo sempre. Una volta siamo andati anche all'estero a trovare mio fratello in Svizzera. In Svizzera? Pure io ho una sorella in Svizzera. Ma non ci sono mai andata. Secondo me Rosalba ha già tagliato la torta. Perché non andiamo a mangiare qualcosa pure noi? Eh ma io devo tornare a casa. Con chi vivi? Da sola. Sono indipendente. E allora andiamo a mangiare insieme e a lasciare la barca. Pesce fresco per Giacomo. E' il cavo lavoro. E che pesce è questo? Una penna, un pesce saporitissimo. Non ha neanche una spina. Lo sai che una volta una spina grande così mi si è fermata in mezzo alla gola. Meno male che la mia compagna a distanza ha chiamato Raffaele. E vabbè. Mica si sta tanto male nella casa di riposo. Giacomo, non è che ti serve l'altra metà? Hai visto? Mica le dici solo tu le bugie. Quando si va per mare ci vuole la forza. E io non le tengo più. Però tutto sommato sta bene anche sul muro. Mi hai fatto fare un viaggio bellissimo. Eh, non all'estero però. No Stanotte amore non ho più pensato a te Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me E intorno a me girava il mondo come sempre Gira il mondo, gira nello spazio senza fine Con gli amori appena nati Con gli amori già finiti Con la gioia e col dolore della gente come me Un mondo Soltanto adesso io ti guardo Nel tuo silenzio io mi petto Ne sono niente accanto a te Il mondo Non si è fermato mai un momento La notte insegue sempre il giorno Ed il giorno verrà Non si è fermato mai un momento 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 Non si è fermato mai un momento